Siamo nel libro di Daniele, capitolo 9. Daniele, capitolo 9. Leggiamo sempre dal versetto 20. Io parlavo, pregando e confessando il mio peccato e il peccato del mio popolo Israele, e presentavo la mia supplica al Signore, a mio Dio, per il monte santo del mio Dio. Mentre stavo ancora parlando in preghiera, quell'uomo Gabriele, che avevo visto prima nella visione, mandato con rapido volo, si avvicinò a me all'ora dell'offerta della sera. Egli mi rivolse la parola e disse: Daniele, io sono venuto perché tu possa comprendere. Quando hai cominciato a pregare c'è stata una risposta e io sono venuto a comunicartela perché tu sei molto amato. Fa dunque attenzione al messaggio e comprendi la visione. 70 settimane sono state fissate riguardo al tuo popolo e alla tua santa città per far cessare la perversità, per mettere fine al peccato, per espiare l'iniquità e stabilire una giustizia eterna, per sigillare visione e profezia e per ungere il luogo santissimo. Sappi dunque e comprendi bene, dal momento in cui è uscito l'ordine di restaurare e ricostruire Gerusalemme, fino all'apparire di un unto e di un capo ci saranno 7 settimane e 72 settimane. Essa sarà restaurata e ricostruita, piazza e mura, ma in tempi angosciosi. Dopo le 72 settimane un unto sarà soppreso, nessuno sarà per lui. Il popolo di un capo che verrà distruggerà la città e il santuario, la sua fine verrà come un'inondazione ed è decretato che vi saranno devastazione sino alla fine della guerra. Amen. Dunque siamo sempre a parlare dell'inizio e della fine delle 70 settimane di Daniele e abbiamo capito che le 70 settimane di Daniele hanno iniziato già dal tempo di Esdra. Anche prima di Esdra abbiamo capito che è stato il re Ciro che aveva firmato un decreto perché Dio aveva messo nel suo cuore che devono ricostruire il Tempio di Gerusalemme. E questo re aveva proclamato un editto chiedendo a tutti gli adoratori del Dio di Israele di ritornare nella loro patria per ricostruire il Tempio. E abbiamo visto che quando i primi sono ritornati, la prima cosa che hanno fatto è che hanno rimesso sul piede l'altare dell'adorazione. E abbiamo capito che è molto importante l'altare, perché l'adorazione, se voi non riuscite a adorare correttamente, le vostre preghiere pure non saranno esaudite, perché l'adorazione è la parte più importante di tutto quello che facciamo. E quando hanno rimesso sul piede l'altare, poi hanno fatto il fondamento del Tempio e hanno cominciato e hanno ricostruito il Tempio in 49 anni. E vi ho ricordato che è questo Tempio che Gesù ha visto. E Gesù ha detto: distruggete questo Tempio e io lo ricostruirò in 3 giorni. E loro si sono arrabbiati, hanno detto a Gesù: ma questo Tempio i nostri padri l'avevano costruito in 49 anni e tu lo vuoi ricostruire in 3 anni? Ma non hanno capito che Gesù stava parlando del suo corpo, perché il Tempio aveva già cambiato forma. Dunque il mio scopo è di parlare da quando è che sono iniziate le 70 settimane e stiamo andando avanti finché vedremo la fine delle 70 settimane. E quando noi leggiamo Apocalisse 10 è che l'angelo potente ha messo un piede sulla terra, un piede sul mare e ha gridato e ha detto che il tempo non c'è più. Abbiamo finito sia con le 70 settimane che con le epoche della Chiesa. Dunque non siamo più né nelle epoche della Chiesa, non siamo più né nelle 70 settimane, tanto le 70 settimane
non hanno niente a che vedere con la Chiesa gentile. Dunque, e abbiamo visto che hanno ricostruito il Tempio in tempi difficili e poi hanno ricostruito le mura, stanno ricostruendo le mura di Gerusalemme. E leggeremo sempre ora nel libro di Neemia per vedere l'andamento della ricostruzione del Tempio e delle mura, come l'angelo Gabriele l'aveva detto a Daniele. In tempi difficili hanno ricostruito le piazze, le mura, il tempio, le piazze, i buchi, devono ricostruire tutto. Leggiamo un po', ora prendiamo sempre nel libro di Neemia. Leggiamo Neemia capitolo 6. Quando Sanballat, Tobia e Gesem, l'arabo, e gli altri nostri nemici ebbero udito che avevo ricostruito le mura e che non c'era più rimasta nessuna breccia, sebbene allora non avessi ancora messo i battenti alle porte, Sanballat e Geshem mi mandarono a dire: vieni e troviamoci assieme in uno dei villaggi della valle di Ono. Essi volevano farmi del male. Vedete? Già i nemici non vogliono che le mura siano ricostruite. E allora volevano fare del male, come l'angelo Gabriele l'aveva detto a Daniele. Il mio scopo è di farvi vedere l'andamento delle profezie. E vi ricordo che tutto quello che voi sapete, Dio lo fa prima di rivelarlo. Tutte queste cose qua erano nella Bibbia prima, ma il messaggero di Apocalisse, Branham, ha fatto uscire tutte queste cose qua e Dio ci ha aperto lo spirito affinché possiamo vedere che tutto quello che predichiamo è nella Bibbia che stiamo leggendo. Perché Branham ci ha detto che quello che predichiamo dobbiamo essere capaci di dimostrarlo nella Bibbia. Essi volevano farmi del male. Io mandai loro dei messaggeri per dire: io sto facendo un gran lavoro e non posso scendere. Il lavoro rimarrebbe sospeso se io lo lasciassi per scendere da voi. 4 volte essi mandarono a dirmi la stessa cosa e io risposi loro allo stesso modo. Allora Sanballat mi mandò a dire la stessa cosa una quinta volta per mezzo del suo servo, che aveva in mano una lettera aperta e nella quale stava scritto: corre voce fra queste popolazioni e Gasmul afferma che tu e i giudei meditate di ribellarvi e che perciò tu ricostruisci le mura e stando a quello che si dice tu dovresti diventare loro re. Tutto questo per mettere casino affinché il re di Babilonia o il re di Persia impedisce la ricostruzione, ma è già stato decretato che le cose devono essere fatte. Non c'è movimento umano che può fermare l'opera di Dio. Che stando a quello che si dice, tu dovresti diventare loro re e avresti perfino costituito dei profeti per farti proclamare il re di Giuda a Gerusalemme. Questi discorsi saranno riferiti al re. Vieni dunque e parliamone assieme. Io gli feci rispondere: le cose non stanno come tu dici, ma sei tu che le inventi. Tutta quella gente voleva impaurirci e diceva: perderanno il coraggio e il lavoro non si farà più. Ma ora, oh Dio, fortificami. Io andai a casa di Semai, figlio di Delai, figlio di Metabel. Oh, egli se ne stava rinchiuso là e mi disse: troviamoci insieme nella casa di Dio dentro il Tempio e chiudiamo le porte del Tempio perché si verranno a ucciderti e verranno a ucciderti di notte. Ma io risposti: un uomo come me si dà forse alla fuga? Un uomo come me potrebbe entrare nel Tempio e vivere? No, io non vi entrerò.
io compresi che egli non era mandato da Dio, ma aveva pronunciato quella profezia contro di me, perché Tobia e Sambala lo avevano pagato. Avete visto come funziona? Già, i nemici hanno pagato uno di loro per dare una falsa profezia. Meno male che Neemia aveva la percezione spirituale per sapere che era una falsa profezia. Lo avevano pagato per impaurirmi e spingermi ad agire a quel modo e a peccare per avere un precedente che mi causasse una cattiva reputazione e disonore. Oh mio Dio, ricordati di Tobia, di Sambalà e di queste loro opere. Ricordati anche della profetessa Noadia e degli altri profeti che hanno cercato di spaventarmi. Non è oggi che è iniziato questa storia. Le mura furono portate a termine il 25 giorno di Eul e il 52 giorno. E quando tutti i nostri nemici lo seppero, tutte le nazioni costanti furono prese da timore e provarono una grande umiliazione perché riconobbero che questa opera si era compiuta con l'aiuto del nostro Dio. In quei giorni anche dei notabili di Giuda mandavano frequenti lettere a Tobia e ne ricevevano da Tobia, poiché molti in Giuda li erano legati per giuramento perché egli era genero di Secania, figlio di Ara, e Iocana, suo figlio, aveva sposato la figlia di Mesulam, figlio di Bereshia. Essi dicevano bene di lui perfino in mia presenza e gli riferivano le mie parole. E Tobia mandava le lettere per impaurirmi. Vedete, anche ci sono dei nemici nel gruppo. I nemici sono anche a casa, come Giuda era accanto a Gesù. Prendiamo il capitolo 12, ci fermeremo lì. Capitolo 12, leggiamo dal versetto 27. Per l'inaugurazione delle mura di Gerusalemme, vedete, hanno finito le mura, le piazze, tutto. Per l'inaugurazione delle mura di Gerusalemme si mandarono a cercare i Leviti da tutti i luoghi dove si trovavano, per farli venire a Gerusalemme allo scopo di fare l'inaugurazione con gioia, con lodi e canti e suono di cembali, salteri, eccetera. I figli dei cantori si radunarono dai dintorni di Gerusalemme, dai villaggi, dai netofatiti, da Bet Gigal e dal territorio di Geba e da Smavet, poiché i cantori si erano costruiti dai villaggi nei dintorni di Gerusalemme. I sacerdoti e i leviti si purificarono e purificarono il popolo, le porte e le mura. Poi feci salire sulle mura i capi di Giuda e formai 2 grandi cori con i relativi cortei. Il primo si incamminò dal lato destro sulla mura verso la porta del letame e dietro questo coro camminavano Osaia, la metà dei capi di Giuda, Azaria, Esdra, Mesulam, Giuda, Beniamino, Semaia, Geremia, dei figli di sei sacerdoti con le trombe, Zaccaria, figlio di Jotam. Avete visto Zaccaria il profeta? Anche lui era qui. Poi dopo vedete che Zaccaria pure ha lasciato delle profezie, anche lui ha costruito le mura con loro. Ok? Figlio di Semaia, figlio di Metania, figlio di Micaia, figlio di Zaccu, figlio di Asaf. E i suoi fratelli Semaia, Azarel, Milalai, Gilai, Maia, Netanael, Giuda, Canani, con gli strumenti musicali di Davide, uomo di Dio. Ezra, lo scriba, camminava alla loro testa. Alla porta della sorgente di fronte a loro salirono per la scalinata della città di Davide, per la salita delle mura, al di sopra della casa di Davide, e giunsero alla porta delle acque a oriente. Il secondo coro si incamminò nel senso opposto e io li andavo indietro
con l'altra metà del popolo sopra le mura, passando al di sopra della torre dei forni, esso andò fino alle mura larghe. Poi, al di sopra della porta di Efraim, della porta vecchia, della porta dei pesci, della torre di Cananel, della torre di Mea, fino alla porta delle pecore, e il coro si fermò alla porta della prigione. I due cori si fermarono nel Tempio di Dio, e così feci io con la metà dei magistrati che erano con me. E i sacerdoti Eliachim, Maasea, Miniamim, Micaia, Elionai, Zaccaria, Anania con le trombe, e Maesea, Semai, Eleazar, Uzi, Joiatam, Malchia, Elam, Eze, e i cantori fecero risuonare forte le loro voci diretti di Israele. In quel giorno il popolo offrì numerosi sacrifici e si rallegrò perché Dio gli aveva concesso una grande gioia. Anche le donne e i bambini si rallegrarono e la gioia di Gerusalemme si sentiva da lontano. Dunque, come l'ho detto l'altra volta, man mano che stanno facendo tutti questi lavori, gli anni stavano passando. I bambini nascevano, c'è chi deve morire, c'è chi... E finché siamo arrivati alla nascita di Gesù. E tutto questo è nelle 70 settimane di Daniele, che sta andando avanti così. Prossimamente prenderemo i 6 propositi per vedere il peccato che è stato commesso, perché è stato detto nel libro di Daniele che nelle 70 settimane il peccato deve essere tolto, si deve mettere fine alla profezia, si devono, non mi ricordo, si devono mettere i 6 propositi, le voglio leggere correttamente perché non mi vengono tutto, dice, per far cessare la perversità, mettere fine al peccato, vedremo la perversità, il peccato, quando è che il peccato è stato commesso e quando è che il peccato deve essere tolto. Dobbiamo vedere quando è che hanno commesso quel peccato, vediamo un po' l'iniquità, come stabilire la giustizia eterna, che come si stabilisce la giustizia eterna, si dirà le visioni e profezie, che cosa significa, e ungere il luogo santissimo. E man mano che stanno andando avanti, voi vedete che tutto questo è stato sotto l'impero medio, sono i re medi persiani, ancora sotto l'impero, ma c'è stata anche la conquista di Alessandro Magno, che è venuto Alessandro Grande, che ha conquistato dopo la Persia, e poi i romani sono venuti, li hanno conquistati. Tutto questo sta andando avanti così, perché vedrete che Gesù è nato sotto l'impero romano, vuol dire che l'impero perso è passato, i greci sono venuti, sono passati, e poi i romani hanno preso il controllo. Tutto questo è nell'andamento dei 70 settimane. Il mondo stava andando avanti e Dio stava adempiendo la sua parola nella più grande semplicità. Ma ora che siamo arrivati alla fine di ogni cosa, tutti questi misteri sono rivelati e noi li vediamo e ne gioiamo. Che Dio vi benedica.